tutti, e dico tutti, i miei follower su Instagram mi hanno chiesto di lei e quindi parliamone. Bella a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati qui sul canale di Pringiluca. Prima di cominciare, come al solito, vi ricordo che se non l'avete ancora fatto dovete iscrivervi al canale, attivare la campanellina e lasciare un bel like qui sotto. Direi però adesso di andare a vedere effettivamente questa tastiera. Prima però vi consiglio di dare un occhio a tutti quelli che sono i link che trovate qui sotto in descrizione, perché potrebbe esserci qualcosa di interessante, come ad esempio i 40 euro gratis da Buddy Bank. Ma vi raccomando, trovate tutti i link qui sotto in descrizione. Direi però di andare a parlare di questa bellissima tastiera, di questo gioiellino. È un gioiellino perché, costa veramente poco per quanto l'ho pagata e mi sto trovando veramente molto bene. È una tastiera Bluetooth che mi dà la possibilità di collegarla anche tramite cavo USB Type-C ed è molto interessante. Andiamo a vederla più nel dettaglio perché ci sono tante cose da dire. Io non volevo portarvi un video per il momento perché volevo prima personalizzarla, ma dato l'interessamento riguardo questo prodotto ho deciso di parlarvene. E dicevo personalizzarla perché sì, questa sarà la base della mia custom keyboard e sto pensando un po' a che colore di caps prendere, che caps personalizzati farmi fare e tutto il resto, perché potrebbe essere un argomento veramente molto interessante da portare qui sul canale. Ma parliamo un po' di lei. Allora, vi consiglio di acquistarla su AliExpress. Ci metterà circa un mese ad arrivare, ci sono vari prezzi, io l'ho pagata a 37 euro ed è un prezzo veramente molto interessante per questa tipologia di tastiere, dato che parliamo di una tastiera con switch meccanici, in questo caso sono blu e sono un po' rumorosi, è vero, però per quanto mi riguarda, o meglio, io sono sempre lì con le tastiere, quindi non vado mai a sentire troppo il rumore dei caps, soprattutto in questo nuovo studio che praticamente è dedicato solo alla produzione video. Perché scegliere una tastiera meccanica? Questa cosa è piuttosto soggettiva. Io quando sono lì al computer a produrre, a scrivere un video oppure a scrivere per l'università, ritengo che questo suono è assolutamente magico. C'è invece chi non lo preferisce, c'è chi preferisce le tastiere super flat, come ad esempio quelle della Apple, che per carità sono molto interessanti anche quelle, ma per quanto mi riguarda scegliere una tastiera custom che quindi mi dà la possibilità di avere un bel sound e tutto il resto, per me ha tutto un altro valore. La compattezza è stato il punto principale che mi ha fatto scegliere questa tastiera. Volevo una tastiera super compatta. Qui non ci sono addirittura i tasti freccia, ma sono da azionare tramite dei click ed è veramente una cosa molto interessante perché ci dà la possibilità di avere tutte le funzioni, perché tramite delle seconde funzioni si riesce ad arrivare a fare veramente tutto, ma con delle dimensioni decisamente ridotte. E data la nuova dimensione del mio desk setup molto ridotto, abbiamo una scrivania da 1 metro e soprattutto con un tappetino così piccolo in ecomelle come quello che ho posizionato sopra il mio desk setup, volevo una cosa piuttosto piccola. Sto a precisare che non è una costruzione impeccabile, non è di altissimo livello e non è di altissima fascia e si può capire anche dal prezzo. Parliamo di plastica, parliamo di caps non perfettamente in linea con tutto quello che è il mondo custom, delle tastiere custom, ma è un'ottima base da dove partire. Come vi dicevo, vorrei in futuro cambiare tutto il layout della tastiera, scegliendo dei caps di colori diversi e creando dei caps personalizzati come quelli che state guardando in sovraimpressione. Ci sono tantissime aziende che producono pezzi custom per le tastiere meccaniche di questa tipologia e per questo dico che questa tipologia di tastiera, questo prodotto in particolare, è particolarmente indicato per chi vuole una base di partenza da magari poi personalizzare cambiando singolarmente ogni pezzo e arrivare poi a una tastiera custom decisamente più premium rispetto a questa. Ciò non vuol dire, non fraintendetemi, che questa tastiera sia cheap, sia brutta, sia inutilizzabile. Assolutamente no, è una tastiera super performante, la utilizzo da ormai agosto, più o meno mi è arrivata a fine luglio e devo dire che
da quel momento in poi non la cambierei per nulla al mondo, perché mi dà una certa comodità mentre la utilizzo, mi dà una certa comodità nel trasportarla, dato che è così compatta, e soprattutto la batteria mi dura veramente tantissimo tempo. Abbiamo 3 tipologie di Bluetooth selezionabili tramite il tasto funzione, insomma possiamo configurarla veramente in tantissime maniere. Oltretutto sul sito della Royal Kludge, che è la casa produttrice di questa tastiera, ci sono tutte le informazioni, tutti i tasti funzione da poter utilizzare. Possiamo utilizzarla anche tramite cavo. All'interno della confezione troviamo, oltre alla tastiera, il cavo di ricarica di colore bianco, anche molto carino, mi sembra anche in treccia, e inoltre troviamo anche l'apparecchio per andare a rimuovere i caps, anche se non è poi così tanto fondamentale. Insomma ragazzi, tutti mi avete chiesto di questa tastiera. Spero che il video vi sia piaciuto, spero di avervi chiarito un po' le idee riguardo questa tastiera, perché è una tastiera un po' particolare ma che si può dire a tantissime scrivanie, come mi piace dire, e quindi vi consiglio di acquistarla appunto su AliExpress, ma trovate anche il link per comprarla su Amazon. Vi lascio tutto qui sotto in descrizione, e detto questo, grazie mille per aver visto questo video, noi ci vediamo alla prossima, sempre qui su Pringi Luca.